Oggi vogliamo fare gli auguri in anticipo a Narciso Parigi, famoso cantante degli anni 40 e 70, che prossimamente compirà 84 anni con più di 70 anni di carriera. Fiorentino Doc è famoso per le sue stornellate, ma pochi sanno che anche se i suoi studi furono da cantante lirico, la sua grande passione fu lo swing. Nato a Campi di Bisenzio, vicino a Firenze, nel 1927, cominciò a cantare per caso durante un'audizione a Radio Firenze, nonostante la famiglia fosse contraria. Il suo lancio definitivo nel 1945 con la canzone Firenze Sogna, ed ebbe come direttore d'orchestra il ligure Francesco Ferrari, il fisarmonicista vice di un altro grande ligure, Pippo Barzizza. Partecipa a due festival di Sanremo nel 55 e nel 62, la prima in coppia con il genovese Natalino Otto, e nello stesso anno sposa la moglie Fiorella. Uno dei suoi brani più famosi è Terra Straniera, ma come dimenticare Il Violino Zigano, Un'ora sola ti vorrei e tanti altri. Ma una curiosità è il brano che state ascoltando, Torre del Mare, incisa nel 1957, dedicata al paese in costruzione di fronte all'isola di Bergeggi. Se c'è la luna piena, sarà dall'uno. Poi il boom revival degli anni 70 e poi, recentemente sempre giovanile e principesco, in varie apparizioni televisive. Grazie maestro per la grandezza della tua voce e per la tua simpatia tutta toscana. E grazie per la tua amicizia e umiltà, dono solo dei grandi.